Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. L'onore appartiene ad Allah, la sua pace e misericordia, sul tuo profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, il vostro fratello Isaac Musa. L'ultimo video abbiamo iniziato a vedere le parti della lingua, quindi siamo entrati nella casa della lingua, abbiamo visto i primi due appartamenti, le prime due stanze. Abbiamo visto la stanza del Qof, subito dopo abbiamo visto la stanza del Kef. Adesso andando un po' su, quindi stiamo facendo un po' le scalinate, entriamo per stanza. Quindi nella parte media adesso troviamo 3 lettere, quindi nella parte media della lingua troviamo 3 lettere, che sarebbero Jim, Shin e Ya. Queste qua sono le varie forme di scrittura, quindi all'inizio, quindi a mezzo, quando la parte finale, inizio, mezzo tra due lettere, parte finale, lettera iniziale, mezzo tra due lettere e finale. Ok, ora Ya. Ya, come potete vedere, se abbiamo visto anche la scorsa volta, così un accenno. Ok, Ya può essere scritto, può avere 2 puntini sotto, oppure può anche non averceli, i 2 puntini sotto. E quando non ce l'ha, come l'abbiamo visto, sempre questi problemi, come abbiamo visto la scorsa volta nelle prime lezioni, quando eccolo qua, senza punto, senza puntino, e fa il sostegno a Hamza. Ok, inshallah nelle lezioni più avanti vedremo la differenza tra quando è quel puntino oppure senza puntino, però teniamoci a mente che può essere senza puntino oppure col puntino. Comunque se vedete questa forma qua, questa una testa, tipo una barca, no? Sì? È un Ya. È un Ya. Tipo un'oca, cos'è? Forma dell'oca? Forma dell'oca? Una cosa del genere. È un Ya. Quindi forma iniziale, mezzo alla lettera e finale, Ya. E col Jim concludiamo i cugini delle lettere Ha, Kha e Jim. Visto? Come potete vedere è la stessa forma di scrittura di Ha, Kha e Jim, è la stessa forma, stando che c'è il puntino sotto, a differenza dei suoi cugini. Allora Kha aveva il puntino sopra, Ha aveva punti senza punti, e Jim c'è il puntino sotto. Vediamo subito. Ok, Kha, come potete vedere, col puntino sopra, Kha, e poi Ha, che è senza puntini, invece Jim c'è il puntino sotto, quindi ragazzi miei, fratelli, cuginetti vogliono fare i furbacchiotti, però noi siamo più furbi di loro, abbiamo la memoria più sveglia di loro, quindi Jim col puntino sotto, Ha col puntino sopra, Ha senza puntino. Ok, ora se sa guardare tutte queste qua, passiamo subito, così almeno, perché vedendo anche il video si vede anche come si pronuncia, no? Quindi passiamo subito e vediamo Ya. النقطة البيضاء أي يا يو يي لا يستحيي يا أيها كل ياء. Sentiamo un'altra volta. النقطة البيضاء أي يا يو يي لا يستحيي يا أيها كل ياء. Ok, come vedete Ya proprio si genera qua il suono, no? E la lingua non tocca il palato, né morbido né duro, non tocca nulla, è un po' staccata, lascia un po' di spazio. Ok, ora visto Ya, vediamo, vuoi vedere Shin, vediamo Shin. يعني لا ينقفل مكان خروجها أش فمكان خروجها يتضيق ولكن لا ينقفل ولا يحدث فيه انحباس تام للصوت. نرى على اللوحة
أن الشين تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى كما نرى، ولكن يبقى المخرج مفتوحا. تشكرون، شاكرا، شكورا. Ascoltiamolo anche lui. يعني لا ينقفل مكان خروجها. أش أش، فمكان خروجها يتضيق ولكن لا ينقفل ولا يحدث فيه انحباس تام للصوت. نرى على اللوحة أن الشين تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى كما نرى، ولكن يبقى المخرج مفتوحا. تشكرون، شاكرا، شكورا. Invece Sci la differenza di Yan tocca un pochettino, vedete? Tocca un pochettino, c'è un po' di spazio, però è lì che si avvicina, è lì che ha fatto un piccolo passo in avanti per avvicinarsi. Come vedete è che Sha si generava proprio al medio, siamo sempre nella parte media, però con Sci un po' più vicini. E Sci, come possiamo dire, come se vuoi dire a qualcuno shh, è bello shh, shh, come se vuoi zittire qualcuno shh. Per esempio, per dare sempre il concetto, però con l'esercitazione si può riuscire a farlo perfettamente, non ci dovrebbe essere problemi, inshallah. Adesso vediamo Jim, eccolo qua. الحج، الحج المخرج مقفول تماما ولو كان متحركا. جا، جو، جي، جعل، وهكذا كل جيم مهما كان وضعها فلا بد أن يكون مخرجها مقفولا، ثم بعد ذلك يبتعد هذان الجزءان. أج، لذلك ما نسمعه يعني في العاميات يقولون أج، جا، جو، جي، وسيأتي معنا ذلك في صفات الحروف. هذا من الخطأ في العاميات وليس في الكلام الفصيح. الحج، الحج المخرج مقفول تماما ولو كان متحركا. جا، جو، جي، جعل، وهكذا كل جيم مهما كان وضعها فلا بد أن يكون مخرجها مقفولا، ثم بعد ذلك يبتعد هذان الجزءان. أج، لذلك ما نسمعه يعني في العاميات يقولون أج، جا، جو، جي، وسيأتي معنا ذلك في صفات الحروف. هذا من الخطأ في العاميات وليس في الكلام الفصيح. Ok, si sa che G invece tocca, G, allora te le dire vicino, G, tocca. Ok, togliamo noi. Ora, ho voluto metterli tutti quanti in ordine, cioè, così vediamo com'è che cresce, quando tocca, si avvicina ed eccolo lì che tocca. Allora quando con lo spazio così, ya, guardate anche i dentini, sono un po' aperti, guardate, ya, invece qua, come vedete, guardate ya dove si genera, guardate i dentini come sono, si chiudono i denti, tocca un pochettino, guardate il giro, i dentini sono un pochettino aperti, non come un pochettino aperti, e guardate, tocca, J, Aj. E inshallah con la pratica si migliora sempre. E quindi anche per oggi, con questo, da Chios Saka Musa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.